Entrer, accedere, croier, credere, croier, credere, croier. Credere, croier, credere, remarque, nota, remarque, nota, cor, corso, cor, corso. Manche, manche, manche. Manche, manche. Manche, manche. Manche. Bute. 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 Forno. Forno. For. Forno. Ezame. esame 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 onet onesto onet onesto onet onesto onet Onesto Entrer Accedere Entrer Accedere Croyer Credere Croyer Credere Remarque Nota Remarque Nota Cours Corso Corso Manche Manica Manica But Punto But Punto Affair Attività commerciale Affair Attività commerciale Forno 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 Examen Esame Examen Esame Onet Onesto Onet Onesto Atraver Attraverso Atraver Atraverso Atraver Atraverso Atraver Atraverso Bavarder. Chiacchierare. Devine. Indovina. Devine. Indovina. Devine. Indovina. Devine. Indovina. Moustique. Zanzara. Moustique. Zanzara. Moustique. Zanzara. Au-dessus d'eux. Sopra. Au-dessus d'eux. Sopra. Au-dessus d'eux. Sopra. Au-dessus d'eux. Sopra. Uman. Umano. Uman. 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 Umano. Ripetere. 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 Ripetere Tribunale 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 Aggiutare Inserisci Aggiutare Inserisci Aggiutare Inserisci. Aggiuté. Inserisci. Derriere. Dietro a. Derriere. Dietro a. Derriere. Dietro a. Attraver. Attraverso. Attraver. Attraverso. Attraverso. Bavarder. Chiacchierare. Bavarder. Chiacchierare. Devine. Indovina. Devine. Indovina. Mustique. Zanzara. Mustique. Zanzara. Odessu d'eux. Sopra. O-Dessu d'eux. Sopra. Sopra. Uman. Umano. Uman. Umano. Ripeter. Ripetere. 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 Tribunal. Tribunale. Tribunal. Tribunale. Aggiuté. Inserisci. Aggiuté. Inserisci. Inserisci. Derriere. Dietro a. Derriere. Dietro a. Cher. Caro. Cher. Caro. Cher. Caro. Cher. Pazzo. Fou. Pazzo. Fou. Pazzo. Fou. Pazzo. Blessé. Male. Blessé. Male. Blessé. Male. Blessé. Male. Soudan. Improvviso. Soudan. Improvviso. Soudan. Improvviso. Officier. Ufficiale. Officier. Ufficiale. Officier. Ufficiale. Officier. Ufficiale. Ensemble. Impostato. Ensemble. Impostato. Ensemble. Impostato. Ensemble. volant, aquilone, ser volant, aquilone, ser volant, aquilone. solitaire, solitario, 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 liberti, la libertà, liberti, la libertà, la libertà, chaleur, canore, chaleur, canore, chaleur, canore, chaleur, canore, cher, caro, cher, caro, fou, pazzo, fou, pazzo, blessé, male, blessé, male, soudan, improvviso, ufficier, ufficiale, ufficiale, ensemble, impostato, ensemble, impostato, ser volant, aquilone, ser volant, aquilone, solitaire, solitario, solitario, libertà, la libertà, chaleur, calore, chaleur, calore, jeté, gettare, jeté, gettare, jeté, gettare, tour, trucco, tour, trucco, tour, trucco, tour, trucco, apillon, farfalla, apillon, farfalla, apillon, farfalla, coquille, conchiglia, coquille, conchiglia, coquille, conchiglia, la tour, torre, la tour, torre, la tour, torre, la tour, torre, traversé, attraversare, traversé, attraversare, attraversare, 4, crescere, 4, crescere, croître, crescere, croître crescere en espèce contanti en espèce contanti en espèce contanti en espèce contanti bataille battaglia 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 Avion Aereo Jettare Jettare Tur Trucco Tur Trucco Apillon Farfalla Apillon Farfalla Cochille Conchiglia Cochille Conchiglia La tour Torre La tour Torre Traverser Attraversare Traverser Attraversare Croître Crescere Croître Crescere En espèce Contanti En espèce Contanti Bataille Battaglia Battaglia Avion Avion Aereo Avion Aereo Pistole Pistole Pistola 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 phrase condanna frase frase condanna frase frase condanna frase guerrier cura guerrier cura guerrier cura guerrier cura accettare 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 aveugle cieco sage Cieco, aveugle, cieco, aveugle, cieco, umid, bagnato, umid, bagnato, umid, bagnato, allarme, allarme, allergies, alarm, allarme, alarm, allarme. Ponte. PONTE ARGENTO JOURNAL INTIME DIARIO JOURNAL INTIME DIARIO PISTOLA FRASE CONDANNA FRASE CONDANNA FRASE GUERIER CURA GUERIER CURA ACCETTER ACCETTARE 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 AWEUGL CECO AWEUGL CECO UMIDE BAGNATO UMIDE BAGNATO ALARME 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 PONT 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 ARGENT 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 JOURNAL INTIME DIARIO JOURNAL INTIME DIARIO ROCHE ROCHE ROCHA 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 TALON talento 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 ero sbaglio ero sbaglio ero sbaglio ero sbaglio guerre guerra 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 tru droit drito tru droit dritto tru droit dritto Tut droit, dritto, stupido, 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 entraine-toi, pratica, entraine-toi, pratica, entraine-toi. Pratica, entraine-toi, pratica, développer, sviluppare, sviluppare, vivant, vivo, vivant, vivo. Vivant, vivo, vivant, vivo. Suivre, seguire, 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 seguire. Roche, roccia, roche, roccia. Talon, talento, talon, talento. Error, sbaglio, error, sbaglio. Guerre, guerra, guerre, guerra. Tut droit, dritto. Tut droit, dritto. Stupido, stupido. Stupido, stupido. Entraine-toi, pratica. Entraine-toi, pratica. Develope, sviluppare, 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 sviluppare. Vivo, vivo, vivant, vivo. Suivre, seguire, seguire, seguire. Se mettere d'accordo, essere d'accordo. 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 Viaggio Revenir A ritorno A ritorno Clotio Recinto Clotio Recinto Descent animé Grand Grande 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 La laine Lana La laine Lana La laine Lana La laine Lana Rouleau Rotolo Rouleau Rotolo Rouleau Rotolo Rouleau Rotolo Se detendre Rilassare Se detendre Rilassare Se detendre Rilassare Se detendre rilassare non più o non più o non più o non più o se mettere d'accord essere d'accordo se mettere d'accord essere d'accordo voyage viaggio viaggio revenir ritorno revenir ritorno clôture recinto clôture recinto dessin animé cartone animato dessin animé cartone animato grand grande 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 l'alene l'ana l'alene l'ana rouleau rotolo rouleau rotolo se détendre rilassare se détendre rilassare non più non più o non più estremo cintura estuma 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 stuma estuma Abbastanza. Degia. Già. Degia. Già. Degia. Già. Sauvag. Selvaggio. Sauvag. Selvaggio. Sauvag. Selvaggio, sauvaggio, selvaggio, bugie, candela, bugie, candela, bugie, candela. Elementare. Objektif. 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 Esprit. Mente. Esprit. Mente. Esprit. Mente. Esprit. Mente. Poix. Pisello. Poix. Pisello. Pisello. pois, pisello, pois, pisello, a haute voix, a voce alta, a haute voix, a voce alta, a haute voix, a voce alta, estomac, stomaco, estomac, stomaco, assi, abbastanza, assi, abbastanza, deja, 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 sauvage, selvaggio, sauvage, selvaggio, bougie, candela, bougie, candela, elementare, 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 objektif, obiettivo, obiettivo, esprit, mente, esprit, mente, pois, pisello, pois, pisello, a haute voix, a voce alta, a voce alta, clinique, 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 voile, Vela Emploi Lavoro Emploi Lavoro Emploi Lavoro Emploi Lavoro Contexto Sfondo Contexto Sfondo Contexto Contexto Sfondo Relation amicale Amicizia Relation amicale Amicizia Relation amicale Amicizia. Relazione amicale. Amicizia. Claire. Chiaro. Claire. Chiaro. Claire. Chiaro. Campo. Champ. Campo. Champ. Campo. Champ. Campo. Fres. Fragola. Fres. Fragola. Fres. fragola fraise fragola intelligent intelligente intelligent intelligente intelligent intelligente intelligent intelligente charpentier salegname charpentier salegname charpentier clinique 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 voile Vela Voile Vela Emploi Lavoro Emploi Lavoro Contexte Sfondo Contexte Sfondo Relation amicale Amicizia Relation amicale Amicizia Claire Chiaro Claire Chiaro Champ Campo Champ Campo Fraze Fragola Fraze Fragola Intelligent Intelligente Intelligent Intelligente Charpentier Falegname Charpentier Falegname Chasse Caccia Caccia Chasse Caccia Caccia Chasse Caccia Elève Allievo Elève Allievo Elève Allievo Laissez tomber Far cadere Laissez tomber Far cadere Laissez tomber Far cadere laissez tomber far cadere mensonge menzogna mensonge menzogna mensonge menzogna mensonge menzogna poli gentile poli gentile poli gentile poli gentile devant avanti devant avanti devant avanti devant avanti adolescent adolescente adolescent adolescente adolescent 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 adolescente torné au ralenti inattivo Inattivo. Tourne o ralenti. Inattivo. Tourne o ralenti. Inattivo. Tourne o ralenti. Inattivo. Mache. Masticare. Mache. Masticare. Mache. Masticare. Mache. Masticare. Assect. Insetto. Assect. Insetto. Assect. Insetto. Insetto. Ciasse. Caccia. Ciasse. Caccia. Eleve. Allievo. Eleve. Allievo. Laissez tomber. Far cadere. Laissez tomber. Far cadere. Mensonge. Menzogna. Mensonge. Menzogna. Poli. Gentile. Poli. Gentile. Devant. Avanti. Devant. Avanti. Adolescent. Adolescente. Adolescent. Adolescente. Tourner o ralenti. Inattivo. Tourner o ralenti. Inattivo. Maché. Masticare. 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 Insect. Insetto. Insect. Insetto. Furieux. Pazzo. Furieux. Pazzo. Furieux. Pazzo. Furieux. Pazzo. Fierté. Orgoglio. Fierté. Orgoglio. Fierté. Orgoglio. Fierté. Marte. Mátièr. Importa. Mátièr. Importa. Mátièr. Importa. Vóleur. Ladro. Vóleur. Ladro. Vóleur. Ládr. Vóleur. Ládr. perdere fatighe stanco fatighe stanco gesto riva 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 aiguï ago aiguï ago aiguï ago aiguï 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 Chêne Catena Atron Capo Atron Atron Capo Atron Capo Parmi Tra Parmi Tra Parmi Tra Parmi Tra Frappé Battere Frappé Battere Ferglisse Diapositiva Ferglisse Diapositiva Neveu Nipote Neveu Nipote Gioia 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 Pies Pezzo Pies Pezzo Joindre Aderire Joindre Aderire Prete Prestare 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 Chêne Catena Chêne Catena Atron Capo Patron Capo Parmi Tra Parmi Tra Personne Nessuno Personne Nessuno Personne Nessuno Personne Nessuno Moyenne Mégia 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 Savou Sapone Savon Sapone Savon Sapone Savon Sapone 결 Elen Estud一點 Estudio Estudio Estude Miliano Emb 후 Splendere Significare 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 Epe Dispessore Epe Dispessore Epe Dispessore Epe Dispessore Servo Cervello Servo Cervello Servo Cervello Servo Cervello Giornale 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 Frappé Colpire Frappé Colpire Frappé Colpire Frappé Colpire Personne Nessuno Personne Nessuno Moyenne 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 Media Savon Sapone Savon Sapone Surface Surface La zona Surface La zona Eclat Splendere Eclat Splendere Signifier Significare Signifier Significare Epe Dispessore Epe Dispessore Servo Cervello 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 Giornale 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 Frappé Colpire Frappé Colpire Latou Tosse Latou Tosse Latou Tosse Latou Tosse Bruglia Nebbia Bruglia Nebbia Bruglia Bruglia Nebbia Bruglia Nebbia Montagna Montagna Du son Sangue Du son Sangue Du son Sangue Du son Sangue Sangue Siècle Secolo Puissance Energia Puissance Energia Puissance Energia Puissance Energia Angelo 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 Ange Angelo Angelo Pôle Polo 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 Voie Voci Voce Piazza di moneta Piazza di moneta Latou Tosse Bruglia Nebbia Montagna Montagna Sangue Sangue Siècle Siècle Secolo Puissance Energia Puissance Energia Ange Angelo Ange Angelo Pol Polo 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 Voa Voce Voa Voce Piazza di moneta Moneta Piazza di moneta Moneta Futuro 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 Sue Desiderio Sue Desiderio Sue Desiderio Sue Desiderio Gym Palestra Gym Palestra Gym Palestra Gym Palestra Batua Combattimento Batua Combattimento Batua Combattimento Batua Combattimento Fu Falso Fu falso Fu Faux. Falso. Faux. Falso. Esempio. Monté. Scalata. Monté. Scalata. Monté. Scalata. Monté. Scalata. Enorme. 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 Enorme Sollevamento Colline Collina Collina Futuro Desiderio Suè Desiderio Gym Palestra Gym Palestra Battua Combattimento Battua Combattimento Faux Falso Faux Falso Exemple Esempio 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 Monté Scalata Monté Scalata Enorme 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 Assensore Sollevamento Assensore Sollevamento Colline Collina Colline Collina Esempio Esaminare Esaminare Esempio Esaminare Esaminare teana, noyoso tuana noyoso terna noyoso teana noyoso ,ärk arco arc arc orco orc arco ecors abbagliare ecors abbaiare ecors abbaiare eccors abbaiare Ancien, antico, giudice, giudice, giudice. Giudice, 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 notamont, particolarmente, notamont, particolarmente, notamont, particolarmente. Echantillon, campione. Echantillon, campione. Echantillon, campione. Inferno, inferno. Inferno, infer. Inferno. Ognon, cipolla. Ognon, cipolla. Ognon, cipolla. Ognon, cipolla. Examine. Esaminare. Examine. Esaminare. Tern. Noioso. Tern. Noioso. Tern. Abbaillare. Ancien. Antico. Ancien. Antico. Juge. Giudice. giuge, giudice, notaman, particolarmente, notaman, particolarmente, campione, inferno, inferno, ognon, cipolla, ognon, cipolla, ognon, nessuna, ognon, nessuna, ognon, nessuna, jeunesse, juventù, jeunesse, juventù, jeunesse, juventù, temperatura, temperatura, campagna, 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 latai, altezza, latai, altezza, latai, altezza, latai, altezza, indice, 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 pilota, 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 pilota la gran seme la gran seme la gran seme la gran seme portefeuille portafoglio portefeuille portafoglio portefeuille Portafoglio Portafoglio Ebullition Bollire Ebullition Bollire Ebullition Bollire Ebullition Bollire Ocun Nessuna Ocun Nessuna jeunesse, gioventù, temperatura, campagna, la taille, altezza, la taille, altezza, indice, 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 pilota, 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 la graine, seme, la graine, seme, portefeuille, portafoglio, portefeuille, portafoglio, ebullition, bollire, ebullition, bollire, poeme, poesia, poeme, poesia, poeme, poesia, du, morbido, du, morbido, du, morbido, du, morbido, soffrire, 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 recuperare, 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 edu, che, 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 edu, che eduqué educare puisque da puisque da puisque da puisque da sans pour autant senza sans pour autant senza sans pour autant senza sans pour autant senza attac attacco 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 Attacco. Terme. Termine. Terme. Termine. Terme. Terme. Termine. Sindicat. Unione. Sindicat. Unione. Sindicat. Unione. Sindicat. Unione. Poeme. Poesia. Poeme. Poesia. Du. Morbido. Du. Morbido. Suffrir. Suffrire. Suffrire. Soffrire. Recuperare. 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 Educare. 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 Puisc. Da. Puisc. Da. «San purotan», «senza», «senza», «attaque», «attacco», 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 «term», «termine», «term», «termine», «syndicat», «unione», «syndicat», «unione», «mariage», «nozze», «mariage», «nozze», «mariage», «nozze», «mariage», «nozze», «vue», «vista», «vue», «vista», «vue», vista vue vista sous sotto sous sotto sous sotto sous sotto jusqu'à ce que fino a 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 avec con avec con avec con avec con université università université università université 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 università fra fresco fra fresco fra fra fresco fra fresco mancée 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 de mancée de mancée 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 rongée ordinato rongée ordinato rongée ordinato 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 metal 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 nozze maria nozze vu vista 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 su su sotto su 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 Con. Avec. Con. Université. Università. Université. Università. Frè. Fresco. Frè. Fresco. Manché de. Mancanza. Manché de. Mancanza. Manche. Ordinato. Rongé. Ordinato. Metal. Metallo. Metal. Metallo. Ero. Eroe. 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 eroe reparer fissare reparer fissare reparer fissare reparer fissare attendre aspettarsi attendre aspettarsi attendre Aspettarsi, attendre, aspettarsi, moyen, medio, moyen, medio, moyen, medio, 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 conveniente, practic, conveniente, practic, conveniente, dud, dubbio, dud, dubbio, dud, dubbio, dud, dubbio, guard, guardia, guard, guardia, guard, guardia, devoir, dovere, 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 dovoir, Dovere. Devoir. Dovere. Mineur. Minore. Mineur. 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 Aubergue. Locanda. Aubergue. Locanda. Aubergue. Locanda. Aubergue. Locanda. Ero. Eroe. Eroe. Repare. Fissare. Repare. Fissare. Attendre. Aspettarsi. Attendre. Aspettarsi. Moyen. Medio. Moyen. Medio. Pratique. Conveniente. Pratique. Conveniente. Dut. Dubbio. Dut. Dubbio. Guard. Guardia. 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 Devoir. Dovere. Devoir. Dovere. Mineur. Minore. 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 Auberge. Locanda. Auberge. Locanda. Periple. Viaggio. Periple. Viaggio. Periple. Viaggio. Periple. Viaggio. Memoire. Memoria. Memoire. Memoria. Memoire. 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 Un salaire. Stipendio. Un salaire. Stipendio Un salaire Stipendio Dictionnaire Dizionario Dictionnaire Dizionario Dictionnaire Dizionario Dictionnaire Dizionario Dur Difficile Dur Difficile Dur Difficile Dur Difficile Poi Peso Poi Peso Poi Peso Peso Valle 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 Delle Pome Delle Pome Delle Pome Delle Pome monté salire monté salire monté salire monté salire ripandu molto diffuso ripandu molto diffuso ripandu molto diffuso per ipl viaggio per ipl viaggio memoire memoria memoria un salaire stipendio un salaire stipendio diccionaire dizionario diccionaire dizionario dur difficile dur difficile poids peso poids peso valet valle tell come tell come monté salire monté salire ripandu molto diffuso ripandu molto diffuso informe far sapere informe far sapere informe far sapere informe far sapere electric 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 curious curioso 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 brule bruciare brule bruciare brule bruciare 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 per paura per paura per paura similar simile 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 vasto obej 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 mervej meravigliarsi mervej meravigliarsi mervej meravigliarsi informe far sapere informe far sapere elektrik elektrico elektrik elektrico curieuse curioso curious curioso brule bruciare brule bruciare per paura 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 similar simile similar simile capable capace capable capace vast vasto vast vasto obej obbedire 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 mervej meravigliarsi mervej meravigliarsi forest foret foresta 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 DIPARTIMENTO NIPOTE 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 PREPARE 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 INTERÈSSE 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 REEL EFFETTIVO REEL Effettivo Réel Effettivo Réel Effettivo Fisic Fisico Fisic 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 Fisico Fisic Fisico Po VASO MEM FORE FORE DEPARTEMENT NIES NIPOTE PREPARE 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 INTERÈS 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 REEL EFFETTIVO REEL EFFETTIVO PHYSIC PHYSICO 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 PEAU VASO PEAU VASO AUTREPAR ALTROVE AUTREPAR ALTROVE MEM HANKE MEM HANKE FORE SU SOR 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 ansioso, ansioso, confortevole, usine, fabbrica, usine, fabbrica, usine, fabbrica, usine, fabbrica, tri, premio, tri, premio, tri, premio, form, forma, form, forme, form, forma, forms, form, donk, perciò, donc, perciò, donc, perciò, propagé, diffusione, propagé, diffusione, propagé, diffusione. ancora, ancora, femelle, femmine, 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 femmine. femmina, sur, sordo, sur, sordo, anxieux, ansioso, anxieux, ansioso, confortable, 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 usine, fabbrica, usine, fabbrica, prix, premio, prix, premio, form, forma, form, forma, donk, perciò, donk, perciò, propage, diffusione, propage, diffusione, encore, ancora, encore, ancora, femelle, femmina, femmina, furrure, belliccia, furrure, belliccia, furrure, belliccia, furrure, belliccia, rapide, rapido, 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 migliore, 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 chateau, castello, chateau, castello, chateau, castello, chateau, castello, castello, actif, attivo, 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 activo, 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 attivo, fondre, fusione, fondre, fusione, fondre, fusione, minuscule, minuscolo, minuscule, minuscolo, minuscule, minuscolo. Redaction, tema, collect, raccogliere, collect, raccogliere, collect, raccogliere, collect. Raccogliere, avventura, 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 furrure, pelliccia, furrure, pelliccia, rapido, rapido. Rapido, meglio, migliore, meglio, migliore. Chateau, castello, chateau, castello, actif, attivo. Fondre, fusione, fondre, fusione. Minuscule, minuscolo, minuscule, minuscolo. Redaction, tema, redaction, tema. Collect, raccogliere, collect, raccogliere. Avventure, avventura, avventura, avventura. Suffle, respiro, souffle. Respiro, souffle, respiro, souffle, respiro. Cote, costa, cote, costa. Cote, costa, costa. Lua, legge, loa, legge. Loa, legge, loa, legge. Deux fois, due volte. Deux fois, due volte. Due volte. Deux fois, due volte. Bú. Fango. Bú. Fango. Bú. Fango. Bú. Fango. Curs Gara Curs Gara Curs Gara Curs Gara Mars Marto Mars Marto Mars Marto Evite Evitare Evite Evitare Evite Evitare Evite Evitare O Osso O Osso O Osso O Osso Romantico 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 Respiro, souffle, respiro, cote, costa, cote, costa, loa, legge, loa, legge, due Due volte, due volte, bu, fango, bu, fango, course, gara, course, gara, mars, marzo, mars, marzo, evite, evitare, evite, evitare, o, osso, o, osso, romantico, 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 Piegare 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 Concorso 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 работы Prendersi conto Prendersi conto Benir Benire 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 Timide Timido Raison Ragionare Raison Ragionare Raison Ragionare Raison Ragionare La tecnologia La tecnologia La tecnologia La tecnologia La tecnologia Tecnologia Bol Ciotola Bol Ciotola Bol Ciotola Bol Diver Vario Diver Vario Diver Vario Po Penne Po Penne Po Penne Po Penne Plie Piegare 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 Concours Concorso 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 Pprendere Prendere Appufficiency Prendere Consorso Las forces Penne מים Consorso Prendere Consorso RTurner raison ragionare la tecnologia tecnologia la tecnologia tecnologia ball ciotola ball ciotola diver vario diver vario po pelle pelle emballage arvolgere emballage arvolgere arvolgere emballage arvolgere qualche par da qualche parte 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 grish evidenziare segurança te grish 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 viso grish grish Cavolo Cavolo Divise Dividere Divise Dividere Divise Dividere Divise Dividere O lieux Anziché O lieux Anziché O lieux Anziché O lieux Anziché On vrac Sciolto On vrac Sciolto On vrac Sciolto On vrac Sciolto Tortue Tartaruga Tortue Tartaruga Tortue Tartaruga Tortu Tartaruga Annonce annunciare annunciare relazione relazione emballage emballage avvolgere qualche parte da qualche parte surligner evidenziare surligner au lieu anziché au lieu anziché en vrac sciolto en vrac sciolto tortue tartaruga tortue tartaruga annonce annunciare annonce annunciare relation relazione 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 chapetre capitolo chapetre capitolo chapetre capitolo chapetre Capitolo Ob Alba Ob Alba Ob Alba Alba Coraggio Coraggioso Coraggio Coraggioso Coraggio Coraggioso coraggio coraggioso continui continua continui continua continui continua pardon e perdonare pardon e perdonare pardon e perdonare prie pregare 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 attendre raggiungere attendre raggiungerehour Atteindre, raggiungere, attendre, raggiungere, tâche, compito, tâche, compito, tâche, compito. Diminution, diminuire, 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 porté, scopo, porté, scopo, porté. Scopo, chapetre, capitolo, chapetre, capitolo, ob, alba, ob, alba, coraggio, coraggioso, coraggio, coraggioso. Continuer, continua, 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 pardoner, perdonare, pardoner, perdonare, prie, pregare, pregare. Attendre, raggiungere, attendre, raggiungere, tâche, compito, tâche, compito. Diminution, diminuire, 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 porté, scopo, porté, scopo. Ordinaire, regolare, regolare, ordinaire, regolare, ordinaire, regolare. Vre, vero, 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 vero? Appena, quasi Appena, quasi Appena, quasi Appena, quasi Sole Sole Suolo Sole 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 Le respet Suolo Le respet Rispetto Le respet Le respet Le respet Le respet Rispetto rogain squalo rogain squalo rogain squalo rogain squalo tandique mentre tandique mentre senor anziano senor anziano senor anziano senor anziano elve aumentare elve aumentare elve aumentare elve aumentare don't entro don't entro don't entro ordinar regolare ordinar regolare vrai vero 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 appena quasi appena quasi sole suolo sole suolo rogain squalo rogain squalo tandique mentre tandique mentre senor anziano senor anziano elve aumentare elve aumentare don't entro don't entro abituel solito abituel solito abituel solito cellul cellula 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 Sala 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 Frontier Confine Frontier Confine Frontier Confine Frontier Confine Suf Trane Suf Trane Suf Trane Suf Trane Riveller Svegliare Riveller Svegliare Riveller Svegliare Riveller Svegliare Ricchesse Ricchezza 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 Tendre tendere necessario necessario effettivamente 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 frontiere confine frontiere confine soff trane soff trane rivelier svegliare rivelier svegliare ricchezza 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 tendre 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 necessario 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 effettivamente infatti effettivamente infatti la linguaggio la linguaggio la linguaggio «proteggiare» proud operare assistere assistere duane costume trattare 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 marca marca produire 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 relatif parente relatif parente la linguaggio la linguaggio proteggere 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 funzione operare funzione operare assiste assistere assiste assistere duane costume costume trattare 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 mar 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 orage orage tempesta orage tempesta produire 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 del relatif parente relatif parente cadre telaio cadre telaio cadre telaio cadre telaio Pubelle. Spezzatura. Rang. Rango. Rang. Rango. Rang. Rango. Rango. Celebré. Celebrare. Celebré. Celebrare. Celebré. Celebrare. Celebré. Celebrare. Clima. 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 Riduire. Ridurre. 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 riduire ridurre ridurre louange l'ode louange l'ode louange l'ode louange l'ode communiquer deprimer depressur deprimer depresso deprime depresso e veille sveglio e veille sveglio e veille sveglio e veille sveglio cadra telaio cadra telaio pubelle spezzatura pubelle spezzatura rango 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 celebre celebrare celebrare clima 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 riduire ridurre ridurre louange l'ode louange l'ode comuniche comunicare comuniche comunicare deprime depresso deprime depresso e veille sveglio e veille sveglio fil filo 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 decidere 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 contribuzion ingresso contribuzion ingresso Contribuzion Ingresso Contribuzion Ingresso Oat Ospite Oat Ospite Oat Ospite Oat Ospite Modell Modello Modell Modello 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 Modella Modello Orròr Orrore Orròr Orrore Orròr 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 Orrore Grossier maleducato, grossier, maleducato, grossier, maleducato, grossier, maleducato. Epice, speziato, epice, speziato, epice, speziato. Couvercle, coperchio, couvercle, coperchio, couvercle, coperchio. Desappointe, deluso, fil, filo, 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 decide, decidere, decide. Decidere, contribution, ingresso, contribution, ingresso. Oat, ospite, ot, ospite. Model, modello, modello, modello. Orrore, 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 grossier, maleducato, grossier, maleducato. Epice, speziato, epice, speziato. Couvercle, coperchio, couvercle, coperchio. Desappointe, deluso. Desappointe, deluso. Charité, carité. Charité, carité. Charité, charité, carité. Explique, spiegare. Explique, spiegare. Explique, spiegare. Explique, spiegare. Discussion. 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 Impressione. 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 impressionare moltipli e moltiplicare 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 risultato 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 Risultato, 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 am, anima, am, anima, bucle, allacciare, bucle, allacciare. Bucle, allacciare, bucle, allacciare, entier, totale, entier, totale, fornir, fornire, fornir. Fornire, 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 fornire. Charité, carité, charité, carité. Explique, spiegare, explique, spiegare. Débat, discussione, débat. Discussione, impressioner, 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 impressioner. Multiplier, multiplicare, multiplicare. Résultat, risultato, risultato, risultato. Am, anima, am, anima. Bucle, allacciare, boucle, allacciare. Entier, totale, entier, totale. Fornir, fornire, fornire, fornire. Reparation, riparazione. Reparation, riparation, riparation, riparation. Riparazione, plié, piegare, plié, piegare, plié, piegare. Comunité, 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 comunité. Appartement, piatto, appartement, piatto, appartement, piatto. Appartenir, appartenere, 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 appartenere. appartenere di valore creare creare ritirer rimuovere ritirer rimuovere ritirer rimuovere ritirer rimuovere bianche anche se bien que anche se bien que anche se bien que anche se achevé completare achevé completare achevé completare achevé Completare Riparazione Piegare Piegare Comunità Appartement Piatto Appartement Piatto Appartenere Appartenere Vaux Di valore Vaux Di valore Creare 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 Retirer Rimuovere Retirer Rimuovere Bianche Anche se Bianche Anche se Achever Completare Achever Completare Experiense Expertise Experimentare Experientare Experiense Experimentare Experientare Semblet Sembrent Sembrare. Embruiè. Confuso. Embruiè. Confuso. Embruiè. Confuso. Embruiè. Confuso. Nome. Nominare. Nome. Nominare. Nome. Nominare. Nome. Nominare. Medical. Medico. Medical. Medico. Medical. Medico. Medical. medico retard ritardo retard ritardo retard ritardo retard ritardo enterrer seppellire enterrer seppellire enterrer seppellire enterrer seppellire jusqu'à fino jusqu'à fino jusqu'à fino jusqu'à fino se plaindre lamentarsi se plaindre lamentarsi se plaindre lamentarsi se plaindre lamentarsi ce chi concerned considerare ci considerare ceke concern considerare experience experience, sperimentare, experience, sperimentare, sembler, sembrare, sembler, sembrare, embrouillé, confuso, embrouillé, confuso, nomé, nominare, nominare, medical, medico, medical, medico, retard, ritardo, retard, ritardo, enterrer, seppellire, enterrer, seppellire, jusqu'à, fino, jusqu'à, fino, sepplindre, lamentarsi, sepplindre, lamentarsi, sepplindre, lamentarsi, ce qui concerne, considerare, ce qui concerne, considerare, baguette, bacchette, baguette, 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 express, esprimere, express, esprimere, expres, esprimere, entreprise, azienda, entreprise, azienda, entreprise, azienda, entreprise azienda tu vota tu vota tu vota tu vota tu vota prestito pre prestito oreiller cuchino oreiller cuchino oreiller cuchino e change scambio e change scambio e change scambio admettere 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 ammettere couler flusso couler flusso couler flusso couler flusso pluto piuttosto pluto piuttosto pluto piuttosto pluto piuttosto baguette bacchette baguette bacchette express esprimere express esprimere entreprise azienda entreprise azienda tu vota tu vota prêt prestito pre prestito oreiller cuchino oreiller cuchino e change scambio e change scambio admettere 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 couler flusso couler flusso pluto piuttosto pluto piuttosto tresor tesoro tresor tesoro tresor tesoro employé emploii de büror impiegato employé de büror impiegato employé de büror impiegato employé de büror impiegato partage condividere partage condividere, partagere, condividere, partagere, condividere, rivalise, competere, rivalise, competere, rivalise, competere, rivalise, competere, trompe, ingannare, trompe, ingannare, trompe, ingannare, trompe, ingannare, servire, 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 complexo nuir danno nuir danno nuir danno nuir danno diffusir trasmissione diffusir trasmissione diffusir diffusir trasmissione effettuir eseguire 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 Efectuer. Eseguire. Efectuer. Eseguire. Tresor. Tesoro. Tresor. Tesoro. Employee de bureau. Impiegato. Employee de bureau. Impiegato. Partager. Condividere. Partager. Condividere. Rivalise. Competere. Rivalise. Competere. Tromper. Ingannare. Tromper. Ingannare. Servir. Servire. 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 Complex. Complesso. Complex. Complesso. Nuire. Danno. Nuire. Danno. Diffuser. Trasmissione. Diffuser. Trasmissione. Efectuer. Eseguire. Efectuer. Eseguire. Capitale. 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 Sens. senso pari scommessa pari scommessa pari scommessa pari scommessa pari scommessa ante si vergogna ante si vergogna ante si vergogna compliqui complicato compliqui complicato compliqui complicato compliqui complicato deliberato Egal. Pari. Egal. Pari. Egal. Pari. Egal. Pari. Eccitato. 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 Pillule. Pillola. Pillule. Pillule. Pillola. Signore. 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 capitale, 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 sens, senso, sens, senso, pari, scommessa, pari, scommessa, on te, si vergogna, on te, si vergogna, compliqué, complicato, compliqué, complicato, deliberé, deliberato, deliberato, egal, pari, egal, pari, excité, eccitato, excité, eccitato, pillule, pillula, pillule, pillula, signor, signore, signor, signore, signore, soldat, soldato, soldat, soldato, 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 espace, spazio, espace, spazio, espace, spazio, espace, spazio. Mordere, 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 mordere. Draw, foglio, draw, foglio, draw, foglio. Press, stampa, press, stampa, press, stampa, press, stampa, riuscir, avere successo, riuscir, avere successo, riuscir. Avere successo, riuscir, avere successo, capitaine, capitano, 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 voler, rubare, voler, rubare. Voler, rubare, voler, rubare. Elle, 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 charme, fascinant. Charme, fascino, charme, fascino, charme, fascino. Soldato, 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 espace, spazio, espace, spazio. Mordre, mordere, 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 draw, foglio, draw, foglio, press, stampa, press, stampa, riuscir, avere successo, riuscir. Avere successo, capitaine, capitano, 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 voler, rubare. Voler, voler, rubare. El, ala, ala, ala. Charme, fascino, charme, fascino. Orme, esercito, orme, esercito. Orme, esercito. Tonnerre, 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 tonnerre. Tuono. Sofsi. Salvo che? Sofsi. Salvo che? Sofsi. Salvo che? Sofsi. Découvrir. Scoprire. Promettre. Promettere. Promettre. Promettere. Promettre. Promettere. Promettere. gigante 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 parece figro parece figro parece figro parece figro, nerveux, nervoso, nerveux, nervoso, nerveux, nervoso, nervoso. Famiglie, familiare, famiglie, familiare, famiglie, familiare. Full. Folla. Full. Folla. Full. Folla. Full. Full. Folla. Orme. Esercito. Orme. Esercito. Toner. Tuono. Toner. Tuono. Sofsi. Salvo che? Sofsi. Salvo che? Découvrir. Scoprire. Découvrir. Scoprire. Promettre. Promettere. Promettre. Promettere. Géant. Gigante. Géant. Gigante. Paresseux. Figro. Paresseux. Figro. Nerveux. Nervoso. Nerveux. Nervoso. Famigliere. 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 Famigliare. Full. Folla. Full. Folla. Meuble. Mobilia. Meuble. Mobilia. Meuble. Mobilia. Meuble. Mobilia. Maladi. Malati. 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 Nido. Nido. La Revue Revisione. la revue revisione la revue revisione la revue revisione oceano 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 Peut-être, forse, il, isola, il, isola, il, isola, il, isola, il. Isola, diplome, diplomato, diplome, diplomato, diplome, diplomato. Diplome. Diplomato. Mare. Sindaco. Mare. Sindaco. Mare. Sindaco. Mare. Sindaco. Racine. Radice. Racine. Radice. Racine. Radice. Meubile. Mobilia. Meubile. Mobilia. Maladie. Malattia. Maladie. Malattia. Ni. Nido. Ni. Nido. La revue. Revisione. La revue. Revisione. Océano. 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 Peut-être. Forse. Peut-être. Forse. Il. Isola. Il. Isola. Diplome. Diplomato. Diplome. Diplomato. Mare. Sindaco. Mare. Sindaco. Mare. Sindaco. Racine. Radice. Racine. Radice. Apparêtre. Apparire. Apparêtre. Apparire. Apparire. Apparêtre. Apparire. Le sable Sabbia Le sable Sabbia Le sable sabbia Le sable Sabbia Difficulté Guaio Difficulté Guaio Difficulté Guaio Difficulté. Guaio. Fermo. Chiuso. Fermo. Chiuso. Fermo. Chiuso. Fermo. Chiuso. Querel. Litigare. Querel. Litigare. Querel. Litigare. Querel. Litigare. Endormi. Addormentato. Endormi. Addormentato. Endormi. Addormentato. Endormi. Addormentato. Blanchisserie. Lavanderia. Blanchisserie. Lavanderia. Blanchisserie. Lavanderia. Blanchisserie. Lavanderia. Planeta. Pianeta. Planeta. Pianeta. Planeta. Pianeta. Tire. Sparare. Tire. Sparare. Tire. Sparare. Brut. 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 Crudo. Brut. Crudo. Brut. Crudo. Apparaitre. Apparire. Apparire. Apparaitre. Apparire. Le sable. Sabbia. Le sable. Sabbia. Difficulté. Guaio. Difficulté. Guaio. Fermi. Chiuso. Fermi. Chiuso. Querel. Litigare. Querel. Litigare. Endormi. Addormentato. Endormi. Addormentato. Blanchisserie. Lavanderia. Blanchisserie. Lavanderia. Planeta. Pianeta. Planeta. Pianeta. Tire. Sparare. Tire. Sparare. Brut. Crudo. Brut. Crudo. Dush. Doccia. Dush. Doccia. Dush. Doccia. Dush. Doccia. Cu. Costo. Cu. Costo. Cu. Costo. Cu. Costo. Clion. Ospite. Clion. Ospite. Clion. Ospite. Pale. Palazzo. Palais. Palais. Palazzo. Palais. Palais. Palazzo. Pubblica Contra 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 Contro Secondo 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 Ba Parte inferiore Ba Parte inferiore Ba Parte inferiore Ba Parte inferiore Debt Debito Debt Debito Debt Debito Debt Debito Ft Colpa Ft Colpa Ft Colpa Ft Colpa Duccia Costo Clion Ospite Palais Palazzo Palais Palazzo Pubblic Pubblico Pubblic Pubblico Contro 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 Seulon Secondo Seulon Secondo Ba Parte inferiore Ba Parte inferiore Debt Debito Debt Debito Fut Colpa Fut Colpa Cadu Regalo Cadu Regalo Cadu Regalo Regalo Cado Regalo Informel Informale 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 informale, collè, incolla, collè, incolla, collè, incolla, collè, incolla, secque, scuotere, secque, scuotere. secque, scuotere, cible, bersaglio, cible, bersaglio, cible, bersaglio, adulto, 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 adulto. adulto, adulto, branche, ramo, branche, ramo, branche, ramo. diserto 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 grado qualità grado cadu regalo cadu regalo informale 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 collè incolla collè incolla secque squè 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 adulto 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 branch ramo branch ramo desert deserto deserto just giusto just giusto qualité grado qualité grado instant immediato instant immediato instant immediato instant immediato chemin sentiero chemin sentiero chemin sentiero chemin sentiero crie grido crie grido crie grido crie grido go gusto go gusto go gusto go gusto conse conseglier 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 calma diablo diavolo diablo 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 esuè fallire esuè fallire esuè fallire esuè fallire gramma grammatica gramma grammatica gramma grammatica gramma grammatica ambiance umore ambiance umore ambiance umore ambiance umore instant immediato instant immediato chemin sentiero chemin sentiero crie grido crie grido go go gusto go gusto conseiller consigliare conseiller consigliare calma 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 diablo diavolo diablo diablo grammatica, ambiance, umore, ambiance, umore, pae, pace, pae, pace, pae, pace, simple, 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 simple imposta annuller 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 Difficile Favorise Salue Salutare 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 Presenter Introduire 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 Movement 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 Movimento Unique Singolo Pe Pace Pe Pace Simple Semplice Simple Semplice Impost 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 Annulare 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 Difficile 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 Favorise Favore Favorise Favore Saluer Saluer Salutare Saluer Salutare Salutare Presenter Introdurre Presenter Introdurre Mouve Mouve Mouveде Unique Singolo Unique Singolo cosa? soigno badante soigno badante soigno badante soigno badante creusé scavare creusé scavare creusé scavare creusé scavare compagnon compagno compagnon compagnon compagno, compagnon, compagno, épicerie, drogueria, épicerie, drogueria, épicerie, drogueria, le fer, ferro, clou, chiodo, clou, chiodo, clou, chiodo, clou, chiodo, clou. chiodo, pitié, pietà, pitié, pietà, pitié, pietà, e vie, lavello, e vie, lavello, e vie, lavello, e vie, lavello, uti, strumento, uti, strumento, uti, strumento, uti, strumento, chose, cosa, chose, cosa, soignant, badante, soignant, badante, creuser, scavare, creuser, compagnon, compagno, compagnon, compagno, épicerie, drogueria, épicerie, drogueria, le fer, ferro, le fer, ferro, clou, chiodo, clou, chiodo, pitié, pietà, pitié, pietà, e vie, lavello, e vie, lavello, e vie, lavello, uti, strumento, uti, strumento, ressemble, nello stesso modo, ressemble, nello stesso modo, ressemble, nello stesso modo, soffitto, plafond, soffitto, plafond, soffitto, plafond, soffitto, Dozzina Final Finale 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 Articolo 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 Etroite Stretto Etroite Stretto Etroite Stretto Etroite Stretto Poison Veleno Poison Veleno Poison Veleno Poison Veleno Sit Sit Posto Sit Posto Sit Posto Posto Total Totale Total Totale Totale Total Total Totale Egalmo Hanché Egalmo. Hanke. Egalmo. Hanke. Egalmo. Hanke. Resemble. Nello stesso modo. Resemble. Nello stesso modo. Plafond. Soffitto. Plafond. Soffitto. Dozen. Dozzina. Dozen. Dozzina. Finale. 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 Article. Articolo. Article. Articolo. Etroite. Stretto. Etroite. Stretto. Poison. Veleno. Poison. Veleno. Sit. Posto. Sit. Posto. Total. Totale. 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 Egalmo. Hanke. Egalmo. Hanke. Dozen. Cerimone. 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 Cirimone. La ceremony. Cerimone. Droė. Drogo. droga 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 volo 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 Guide. Guida. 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 Nazione. Situazione. Situazione. Commercio. Commercio. Amuser. Divertire. Amuser. Divertire. Amuser. Divertire. Personaggio. Personaggio. Durante. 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 La Ceremonie. Cerimonia. La Ceremonie. Cerimonia. Drogue. Droga. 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 Vol. Volo. Vol. Volo. Guide. Guida. Guide. Guida. Nazione. Situazione. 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 Commercio. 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 Amuser. Divertire. Amuser. Divertire. Personaggio. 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 Pendant. Durante. Pendant. Durante. Inonde. Inonde. Alluvione. Inonde. Alluvione. Inonde. Alluvione. Abitur. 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 Ab S. Partire. Marine. Marina militare. Marine. Marina militare. Marine. Marina militare. Poudre. Polveri. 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 Poli. Polveri. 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 Pols. Polveri. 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 Pol Abilità Uniforme Chef Capo Chef Capo Chef Capo Farina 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 Manipulé Maniglia Manipulé Maniglia Manipulé Maniglia Manipulé Maniglia Inondé Alluvione Inondé Alluvione Abitud Abitudine Abitud Abitudine Laissez Partire Laissez Partire Marine Marine Marina Militare Marine Marina Militare Pudre Polvere Pudre Polvere Competence Abilità Competence Abilità Uniforme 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 Chef Capo Chef Capo Farina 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 Manipulé Maniglia Manipulé Maniglia Longheur Lunghezza Longheur Lunghezza Longheur Lunghezza Voisin Vicino di casa Voisin Vicino di casa Voisin Vicino di casa Voisin Vicino di casa Preferer Preferire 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 Preferere. Preferire. Esclav. Schiavo. Esclav. Schiavo. Esclav. Schiavo. Unite. Unità. Unite. Unità. Unite. Unità. Unite. Unità. Equilibrio. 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 Equilibrio aquila aigle aquila aigle aquila concentrè messa a fuoco concentrè messa a fuoco concentrè messa a fuoco concentrè messa a fuoco se produire accadere se produire accadere se produire accadere se produire accadere Niveau livello Niveau livello Niveau livello Niveau livello Longheur Lunghezza Longheur Lunghezza Voisin Vicino di casa Voisin Vicino di casa Preferer Preferire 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 Esclav Schiavo Esclav Schiavo Unite Unità Unite Unità Equilibro Equilibrio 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 Aigle Equila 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 Concentrè Messa a fuoco Concentrè Messa a fuoco Se produire Accadere Se produire Accadere Niveau Livello Niveau Livello Nì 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 Principal Principale Principal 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 Can son Scivolare Can son Scivolare Can son Scivolare Can son Scivolare Can son Univer Universo Universo Qua far Barbiere Cud Obligi Vigore Obligi Vigore Obligi Vigore Obligi Vigore Paradiso Paradi Paradiso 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 probabile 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 Oshman Cenno Oshman Cenno Oshman Cenno Oshman Cenno Ni Ne Ni Ne Principale Principale Calzon Scivolare Calzon Scivolare Universo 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 Coiffeur Barbiere Coiffeur Barbiere Cud Gomito Cud Gomito Obligé Vigore Obligé Vigore Paradì Paradiso Paradì Paradiso Probabil Probabile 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 Oshman Cenno Oshman Cenno Princip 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 Fume Fume Fumo Fume Fume Fumo Fume Fumo Plio, superiore Plus, superiore Plus, più, superiore Charbon Carbone Charbon carbone Charbon Carbone Charbon Carbone Element Elemento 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 Prevoir Previsione Prevoir Previsione Previsione Prevoir Previsione L'histoire Storia L'histoire Storia L'histoire L'histoire Storia List Elenco List Elenco List Elenco List Elenco Ordinaire Normale Ordinaire Normale Ordinaire Normale Ordinaire Normale Real Vero Real Vero Vero Real Vero Princip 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 Fume Fumo Fumo Pio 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 Limum NI Charbon. Carbone. Element. Elemento. Element. Elemento. Prevoir. Previsione. Prevoir. Previsione. L'histoire. Storia. L'histoire. Storia. List. Elenco. List. Elenco. Ordinary. Normale. Ordinary. Normale. Real. Vero? Real. Vero? Liss. Liscio. Liss. Liscio. Liss. Liscio. Liss. Liscio. Derangé. Irritato. Derangé. Irritato. Derangé. Irritato. Derangé. Irritato. De base. Di base. Di base. Di base. Di base. Di base. Comune. Comune. comune, commun, comune, commun, comune, autre, altro, autre, altro, autre, altro, e tranger straniero e trangé straniero etron g straniero e tron g straniero true buco true buco true buco true buco rappele ricordare rappele ricordare rappele ricordare rappele ricordare remarqué avviso remarqué avviso remarqué avviso société società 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 lice liscio lice liscio derongé irritato derongé irritato de base de base de base di base commun comune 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 otro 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 étranger straniero étranger straniero true buco true buco rappele ricordare rappele ricordare ricordare remarqué avviso remarqué avviso società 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 sotto au dessous de sotto au dessous de sotto correct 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 Corretta Envi Invidia Envia Envidia Envi Invidia Envie Invidia Eniva Via Enivo Via Enivo Via via onore ferme a clef serratura ferme a clef serratura ferme a clef serratura roman romanzo roman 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 romanzo romanzo role ruolo role ruolo role ruolo role ruolo speciale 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 Util, utile, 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 o de su de, sotto, o de su de, sotto, correct, corretta, correct, corretta, Envie, invidia, envi, invidia, en avant, via, en avant, via, onore, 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 ferme a clé, serratura, Ferme a clé, serratura, roman, romanzo, roman, romanzo, role, ruolo, role, ruolo, speciale, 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 La victoire, vittoria La victoire, vittoria La victoire, vittoria La victoire, vittoria A côté de Accanto A côté de Accanto A côté de Accanto A côté de Accanto Cotone Cotton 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 Error Errore Errore Fortuna Fortuna, fortune, fortuna, fortune, fortuna So, loppolo, so. Lupolo, so. Lupolo, so. Lupolo, principal, principale Principale Ecrù Noce Rangé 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 Etape Passo Etape Passo Etape Passo Etape Passo La Victoire Vittoria La Victoire Vittoria A Côté De Accanto Coton Cotone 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 Lupolo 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 Principale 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 Ecrù Noce Noce Ecrù Noce Rangé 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 Riga Etap Etap Passo Etap Passo Cotone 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 Un event Evento In event Evento Agenda Evento Un event Evento congelare tuttufo però tuttufo però tuttufo però tuttufo però mal maschio mal maschio mal maschio mal maschio offre offrire offre offrire offre offrire frutte strofinare frutte strofinare frutte strofinare frutte strofinare faccio conto faccio conto coraggio coraggio au delà al di là au delà al di là Couple. Coppia. Coppia. Un evento. Un evento. Evento. Gel. Congelare. Gel. Congelare. Tuttefua. Però. Mal. Maschio. Mal. Maschio. Offr. Offrire. Offr. Offrire. Frutte. Strofinare. Frutte. Strofinare. Faccio. Conto. Faccio. Conto. Courage. Coraggio. Courage. Coraggio. Exciter. Excitare. Exciter. Excitare. Exciter. Exciter. Occitare. Guadagno Guadagno Imaginare Immaginare Immaginare Maniera Ordine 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 Sur La greff La greff La greff La greff Siopero Ble Grano Ble Grano Ble Grano Ble Grano Faire des reproches Colpa Faire des reproches Colpa Faire des reproches Colpa Faire des reproches Colpa Surgire Surgire Raccolto Surgire Raccolto Surgire Raccolto Eccitare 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 Guadagno Guadagno Immaginare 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 sicuro la greffe sciopero la greffe sciopero blé grano blé grano fare dei reprochi colpa fare dei reprochi colpa surgir raccolto surgir raccolto esercizio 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 eca divario eca divario eca divario eca divario marié sposare marié sposare marié sposare marié sposare possède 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 proprio possède possède proprio Enregistrer, salvare, enregistrer, salvare, enregistrer, salvare, assujettir, soggetto, assujettir, soggetto. N'importe quand, ogni volta, ogni volta, n'importe quand, ogni volta, n'importe quand, ogni volta. Cu, soffio, cu, soffio, cu, soffio. Sherry, tesoro, Sherry, tesoro. Esiste, esistere. Esistere, esiste, esistere. Esercizio, esercizio. Eccar, divario, eccar, divario, marié, sposare, marié, sposare, possedé, proprio, possedé, proprio. Enregistrer, salvare, enregistrer, salvare, assujettir, soggetto, assujettir, soggetto. N'importe quand, ogni volta, n'importe quand, ogni volta. Cu, soffio, cu, soffio. Sherry, tesoro, Sherry, tesoro. Esiste, esistere, esiste, esistere. Recueillir, raccogliere, recueillir, raccogliere, recueillir. RACCOGLIERE AUMENTARE RENCONTRE RENCONTRO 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 DOULEUR DOLORE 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 SECRET SEGRETO SECRET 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 SOMM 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 QU'IL SAGISSE SÉ QU'IL SAGISSE SÉ QU'IL SAGISSE SÉ bomba morto morto fè fatto fè fatto fè fatto fè fatto recueillir raccogliere recueillir raccogliere augmente aumentare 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 rencontre incontro rencontre douleur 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 secret segreto segreto somme somma somme somma qu'il s'agisse se qu'il s'agisse se bombe bomba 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 morto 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 fè fàtto fè fàtto indipendent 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 Pasto Repas Pasto Pardon Perdona Pardon Perdona Pardon Perdona Perdona Nombreuse Parecchi Nombreuse Parecchi Nombreuse Parecchi Nombreuse Parecchi Que Coda Que Coda Que Coda Coda Sagesse Saggezza Saggezza Sagesse Saggezza Saggess saggezza, acid, acido, acid, acido, acid, acido. Dependere Enveloppe Busta Enveloppe Busta Enveloppe Busta Enveloppe Busta Coupable Colpevole Coupable Colpevole Coupable Colpevole Coupable Colpevole Indipendente Indipendente Repas Pasto Pasto Repas Pasto Pardon Perdona Pardon Perdona Nombreuse Parecchi Nombreuse Parecchi Coupable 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 Dependre Dipendere Dependre Dipendere Enveloppe Busta Enveloppe Busta Coupable Colpevole Coupable Colpevole Conferenza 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 Dovrei Dovere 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 Trimestre Trimestre Sincero Traccia Admirare Admirare Défi Sfida Défi Sfida Défi Sfida Défi Sfida Décrire Descrivere Décrire Descrivere Décrire Décrire Descrivere Environnement Ambiente Environnement Ambiente Environnement Ambiente Environnement Ambiente Pondre Appendere Pondre Appendere Pondre Pondre Appendere Conferenze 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 Dovrè Dovere Dovrè Dovere Trimestre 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 Sincero, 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 piste, traccia, piste, traccia, admirer, admirare, admirare, défi, sfida, défi, sfida, décrire, descrivere, décrire, descrivere, environnement, ambiente, environnement, ambiente, pondre, appendere, pondre, appendere, surmonté, superare, surmonté, superare, surmonté, superare, raramente, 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 raramente leggero tradizione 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 avantage vantaggio exact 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 esatto porto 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 logico pal palido palido surmonté superare surmonté superare rarman raramente rarman raramente legger leggero legger leggero tradición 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 avantage vantaggio avantage vantaggio citoyen cittadino exact exact esatto porto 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 logico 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 pal palido pal palido recevoir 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 social sociale social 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 transport mezzi di trasporto transport mezzi di trasporto transport transport mezzi di trasporto permette permettere permette permettere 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 ConFrontare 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 ConSacrer Dedicare Dedicare consacrer, dedicare, consacrer, dedicare, ampleur, estensione, ampleur, estensione, ampleur, estensione, talon, tacco, talon, tacco, talon, tacco, poumon, polmone, poumon, polmone, poumon, polmone, region, regione, region, regione, region, regione, regione, recevoir, ricevere, recevoir, ricevere, social, sociale, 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 transport, mezzi di trasporto, transport, mezzi di trasporto, permettere, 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 compare, confrontare, compare, confrontare, consacrer, dedicare, consacrer, dedicare, ampleur, estensione, ampleur, estensione, talon, tacco, talon, tacco, poumon, polmone, poumon, polmone, region, regione, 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 risolvere, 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 Confiance Fiducia Confiance Fiducia Confiance Fiducia Confiance Fiducia Montan Quantità Montan Quantità Montan Quantità Montan Quantità Composé Comporre Composé Comporre Composé Comporre Composé Comporre Differen Diverso Differen Diverso Differen diverso different diverso tariff tariffa tariff tariffa tariff tariffa tariff tariffa tre altamente tre altamente tre altamente tre altamente geré gestire geré gestire geré gestire geré gestire parfait perfezionare parfa perfezionare parfa perfezionare parfa perfezionare Rimpiangere Risolvere Confianza Fiducia Confianza Fiducia Montan Quantità Montan Quantità Composé Comporre Composé Comporre Differon Diverso Diverso Tarif Tariffa Tariff Tariffa Tre Altamente Tre Altamente Geri Gestire Geri Gestire Parfait Parfait Perfezionare Parfait Perfezionare Le regre Rimpiangere Le regre Rimpiangere Andolori Endolori Est endolori, dolorante, endolori, dolorante, sur, sopra, sur, sopra, sur, sopra, ansètre, antenato, ansètre, antenato, ansètre, antenato, desattivare, disattivare, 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 fiebre, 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 Febbre Llee Assumere Llee Assumere Llee Assumere Llee Assumere Massif Masiccio Massiccio Massif Massiccio Massif Massiccio Period Periodo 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 Reste Rimanere Reste Rimanere Reste Rimanere Reste Rimanere Trier Ordinare Trier Ordinare Trier Ordinare Trier Ordinare Endolori Dolorante Endolori Dolorante Sur Sopra Sur Sopra Ansettr Antenato Ansettr Antenato Disattivare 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 Fievre Febbre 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 Louer Assumere Louer Assumere Massif Massiccio Massif Massiccio Periodo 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 Resti Rimanere Resti Rimanere Resti Trier Ordinare Trier Ordinare Applicare Applicare Collegare Rollier Collegare Collegare Disparre Scomparire Figurer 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 Figura Figurer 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 Saint Santo Saint Santo Saint Santo Saint Santo Medicament Medicina Medicament Medicina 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 Ovvero Infovare Infovare E Anger points Valore Se disputer Discutere Se disputer Discutere Se disputer Discuter Se disputer Discuter Appliquer Applicare Appliquer Applicare Relié Collegare Relier Collegare Disparêtre Scomparire Disparêtre Scomparire Figurer Figura Figurer Figura Saint Santo Saint Medicina Medicina Permi Permesso Permi Permesso Respondere Respondere Rispondere Valeur Valore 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 Se disputer Discutere Se disputer Discutere Considere Tenere conto Considere Tenere conto Considere Tenere conto Considere Tenere conto Catastrofe, Disastro Friand Affettuoso Friand Affettuoso Friand Affettuoso Friand Affettuoso Importazione Importare Importazione Importare Importazione Importare Mention Citare Mention Citare Mention citare mention citare plaisir piacere plaisir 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 rapport rapporto rapport rapporto rapporto rapport rapporto personale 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 variare variare affiche pubblicizzare affiche pubblicizzare affiche pubblicizzare considerer tenere conto considerer tenere conto catastrofe disastro catastrofe disastro friand affettuoso importazione importare importazione importare mention citare mention citare plazir piacere plazir piacere rapport rapporto rapport rapporto personnel personale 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 variare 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 affiche pubblicizzare affiche pubblicizzare detruire distruggere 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 exportation, esportare, exportation, esportare, exportation, esportare, At, fretta, at, fretta, at, fretta, at, fretta. Pert, perdita, perte, perdita, perte, perdita. Passagé, passeggeri, passagé, passeggeri, passagé, passeggeri. Reforma, riforma, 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 riforma. Solid, solino, solid, solino, solid, solino, solid. solido tendance tendenza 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 aider assistere aider assistere aider assistere aider assistere consistere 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 distruggere distruggere Distruggere. Exportazione. Esportare. Exportazione. Esportare. At. Fretta. At. Fretta. Pert. Perdita. Pert. Perdita. Passagé. Passagé. Passeggeri. Passagé. Passeggeri. Reforma. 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 Solid. Solido. Solid. Solido. Tendanza. Tendenza. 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 Aider. Aider. Assistere. Aider. Assistere. Consistere. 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 Discuter. Discutere. Discuter. discutere, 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 le revenu, reddito, le revenu, reddito, le revenu, reddito, pollue, inquinare, pollue, inquinare, pollue, inquinare, pollue, inquinare, rival, rivale, rival, rivale, rival, rivale, tentative, tentativo, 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 contenir, contenere, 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 conten formale insistere insistere militare militare cauccio gomma da cancellare discutere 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 le revenu reddito reddito polluer inquinare rivale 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 formale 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 insistere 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 militare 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 cauccio gomma gomma da cancellare cauccio gomma da cancellare acci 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 vot votazione votazione autore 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 contrast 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 Desireux, desideroso. L'intention. Avere intenzione. L'intention. Avere intenzione. L'intention. Avere intenzione. L'intenzione. Avere intenzione. Muscle muscolo muscle muscolo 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 muscle muscolo verser versare versare. Versare Programma Forza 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 Acciaio Vot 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 Auteur Autore Contrast Contrasto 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 Desire Desideroso Desire Desideroso L'intension Avere intenzione L'intension Avere intenzione Muscle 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 Muscolo Verse Versare Verse Versare Program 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 Forza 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 Vita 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 Be Baia La criminalite Crimine La criminalite Crimine La criminalite Crimine Gagne, guadagnare, gagne, guadagnare, gagne, guadagnare. Ver l'avant, inoltrare, interno, interno, interno. Interno, interno, interno. Mister, mistero, mistero. Mister, mistero, mistero. mistero secrita segretario secrita segretario secrita segretario secrita segretario la forniture formi tura la fornitura la fornitur fornitura la fornitur fornitura ere vagare ere vagare ere vagare ere Vagare. Tai. Vita. Tai. Vita. Beh. Baia. Beh. Baia. La criminalità. Crimine. La criminalità. Crimine. Gagne. Guadagnare. Gagne. Guadagnare. Ver l'avant. Inoltrare. Ver l'avant. Inoltrare. Interieur. Interno. Interieur. Interno. Mister. Mistero. Mister. Mister. Ministero. Secretare. Secretario. Secretare. Secretario. La fornitura. Fornitura. La fornitura. Fornitura. Ere. Vagare. Vagare. Ere. Vagare. Amer. Amaro. Amer. Amaro. Amer. Amaro. Amer. Modificare, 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 effrayer, spaventare, effrayer, spaventare. Effrayer, spaventare, effrayer, spaventare, inventare, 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 inventare. Inventare, inventare, originaire de nativo. Originaire de nativo. Progetto. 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 Sezione. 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 Avaler. Ingoiare. Avaler. Ingoiare. Prevenir. Avvisare. Prevenir. Avvisare. Prevenir. Abvisare. Prevenir. avvisare bloc bloccare bloc bloccare bloc bloccare bloc bloccare amè amaro amè amaro modifié modificare modifié modificare effrayé spaventare effrayé spaventare inventare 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 Inventare. Originaire 2. Nativo. Originaire 2. Nativo. Progetto. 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 Sezione. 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 Avaler. Ingoiare. Avaler. Ingoiare. Prevenir. Avvisare. Prevenir. Avvisare. Bloc. Bloccare. Bloc. Bloccare. Cultura. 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 Effetto. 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 EFFETTO CARBURANTE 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 COINVOLGERE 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 LA NATURE NATURA PROPRIETÈ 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 SELECTIONER SELECTIONARE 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 giurare desce rifiuto desce rifiuto desce rifiuto desce rifiuto emprunti prendere in prestito emprunti prendere in prestito emprunti prendere in prestito emprunti prendere in prestito culture cultura culture cultura effe effetto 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 carburant carburante carburant carburante impliquer coinvolgere impliquer coinvolgere la natura natura la natura natura proprietà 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 selezionare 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 giurare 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 desce rifiuto desce rifiuto emprunter prendere in prestito emprunter prendere in prestito defette la sconfitta defette la sconfitta defette la sconfitta defette la sconfitta elire eleggere elire eleggere elire eleggere elire eleggere un funcione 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 funcione bijou joyelli bijou joyelli bijou joyelli presque quasi presque presque quasi presque quasi fier orgoglioso fier orgoglioso fier orgoglioso fier orgoglioso terribile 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 Arma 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 Bref Breve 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 Défette La sconfitta Défette La sconfitta Elir Eleggere Elir Eleggere Une fonction Funzione Une fonction Funzione Bijou Gioielli Bijou Gioielli Presque Quasi Presque Quasi Fier Orgoglioso Fier Orgoglioso Serieux Grave Serieux Grave Terrible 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 Arme Arma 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 Bref Breve Breve Defendere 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 elettronica elettronica fondo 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 mixt comune mixt comune mixt comune mixt comune prove dimostrare prove dimostrare prove dimostrare ombra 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 gorge gola gorge gola pleure piangere pleure piangere pleure piangere pleure piangere diplome grado diplome grado diplome grado diplome grado employé impiegare employé impiegare employé impiegare difendere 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 elettronique elettronica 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 fond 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 mixt comune mixt comune comune prove dimostrare prove dimostrare prove dimostrare ombra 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 gorge gola gorge gola pleure piangere diplome grado diplome grado diplome grado diplome grado employé impiegare employé impiegare general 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 Ufficiale Punir Punire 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 Tutto l'un de Pertutto Tutto l'un de Pertutto Tutto l'un de Pertutto Tutto l'un de Pertutto Sussurro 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 Chuchotement Sussurro Capacità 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 Demande Richiesta Demande Richiesta Demande Richiesta Demande Richiesta Encourager Incoraggiare Encourager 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 Generazione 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 Conduire Condurre Conduire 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 Condurre Generale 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 Officiel Ufficiale Ufficiel Ufficiale Punir Punire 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 Tutto l'onde Pertutto Tutto l'onde Pertutto Chusotement Sussurro Chusotement Sussurro Capacité Capacità Capacité Capacità Demande Richiesta Demande Richiesta Encourager Incoraggiare Encourager Incoraggiare Generazione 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 Conduire Condurre Conduire Condurre Opinion Opinione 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 Acquista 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 La onct Vergogna La onct Vergogna La onct Vergogna La onct Vergogna Ser Stretto Ser Stretto Ser Stretto Ser Stretto Carriera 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 Ni Negare Ni Negare Ni Negare Ni Negare Enmi Nemico Enmi Nemico Enmi Nemico Globo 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 Magro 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 Etagère, mensola, etagère, mensola, etagère, mensola. Opinione, opinione, opinione. Achat, acquista, achat, acquista. La honte, vergogna, la honte, vergogna. Ser, stretto, ser, stretto. Carrière, carriera, carriera, carriera. Nie, negare, nie. Negare, enemy, nemico, enemy, nemico. Globo, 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 globo. Magro, magro, magro. Etagère, mensola, etagère, mensola.